Allora, sono arrivato al bivio di Lappe che c'era giù, dopo non si riesce a proseguire perché la neve è molto alta, le pedivelle toccano a terra e infatti qualcuno ha provato con la macchina ma poi ha fatto retromarcia perché la neve è molto alta, ma la cosa grave è che nasconde uno strato di ghiaccio molto spesso e ho avuto delle difficoltà già a salire fino a qua, infatti adesso in questo momento c'è una tormenta di neve, sta nevicando e ci sono delle forti raffiche di vento che a volte quando prendono la sagoma della bici con tutto il sottoscritto, praticamente con il ghiaccio sotto ti ritrovi con il sedere nella neve senza neanche accorgertene. Niente, ho provato, il panorama è bellissimo, il freddo si sente, si sente sulle mani perché ho tolto i guanti per fare questa ripresa, per fortuna addosso sono coperto molto bene, apprezzo molto le qualità di questo giubbino wind stopped, protezione totale che mi fa sentire molto caldo addosso, quindi diciamo che la neve mi ha impedito di proseguire altrimenti sarei potuto andare a oltranza, il corpo è bello caldo, ma il problema adesso sarà scendere per questa discesa tutta ghiacciata. Cazzo quanto è alto qua! Piano, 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 eccoci qua, piano, il ghiaccio, oh ya ya ya, oh ya ya, nevica molto! Piano, piano, attenzione, oh, ghiaccio, molto ghiaccio, molto ghiaccio! il presidente è ancora vivo eh, si scivola, però si cade sul morbido! a capo è tosse! beh, avessi avuto la telecamera montata sul caschetto sarebbe stato molto più facile! eccoci qua! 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 Piano Qua c'è molto ghiaccio Piano Se qualcuno ci chiede ma dov'è la difficoltà è che con la mano destra del freno posteriore mantengo la videocamera e quindi sto scendendo soltanto pinzando col freno anteriore adesso si fa molto più ardua la cosa mi sa che devo staccare è difficile mantenere l'equilibrio stacco mi serve l'altra mano eccomi qua sono riuscito praticamente a prendere la strada adesso questa spazzata dalla neve questa è la strada che porta da Cerno nevica ancora e adesso facciamo ritorno a casa sono ancora qua sono in compagnia mi sta guardando da tre ore ciao bello vieni qua vieni qua vieni qua vieni qua ma si sale si sale spragatevi spragatevi che si sale ed è tolto